Ehi, Shadow! Sto per dire la parola con la N! È razzista! Non puoi dire la parola con la N, SONI! Maria, finalmente ce l'ho fatta. Ho fermato il razzismo. Ti ringrazio, Shadow. Mi dispiace che tu abbia sofferto così tanto. Eh, no! Non so io, ho qualcosa da ridire al riguardo! E guarda caso ce l'ho! Forza, sturatevi le ore! Ah, state un po' sedute! Maria, stai giù! Ha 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 ha! Merde!